No, adesso vediamo, no, no, tu fai il video in dove vuoi, adesso partiamo le comiche Primo test DJ arrivata tuo Io metto il drone qua, te lo accendo, te lo tengo stabile Te lo accendo io, te lo faccio partire io Che almeno, vediamo un attimino Allora tu dovresti anche dopo regolare tutto quello che è qua Perché così? Non sono un attimo in aria Attitude mode Fly with caution Ok, adesso dobbiamo un attimino in aria, va bene Tu metti questi occhiali qua E adesso Lo vedi? Petri ti stringo dietro, no, stringo via, stringo via Posso stringere qua Va bene? Sì Adesso qua sotto tu puoi regolare, lo vedi qua? Sì, va bene Ok, regola quel viso qua sotto Sì Non toccare qua sopra Come lo vedi? Ecco adesso ti do attenzione Quando hai regolato bene, che vedi bene Ti do il telecomando in mano È il primo volo in DJI Attenzione il telecomando È come quello che hai trovato te Allora in avanti In avanti Oh, scendi, scendi, scendi Questo è in su Questo vai in avanti In avanti No, vai indietro Adesso vai a destra Spingi in avanti Questo lo spingi in avanti Così Puoi dire al drone Sarebbe la parte Un live Il mio povero DJI E guardiamoci la guida La prima esperienza La prima esperienza Sei tra mia Però Adesso andrei parlarsela Stiamo facendo la scuola per lei Vediamo No, no Vediamo quello che vede lei Se vuoi vedere Paolo Vedi quello che vede lei Adesso vieni in avanti Adesso di noi Vieni Vieni, vieni No, il drone non vedete No, il drone non vedete Vieni, vieni Guarda, vieni Ti piace? Ti piace? Sì E meglio questo O negli due? Meglio questo Meglio questo Oh, prova Attenzione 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 Che viene da voi Sporciateli Prova Spingi Spingi Un attimo Sì Ok Vai in avanti Non vorrei Cominciare il rumore Ecco Vai Vai Sotto il tavolo Lo giri così Guarda Lo puoi girare così Girano Girano Questa parte qua Abbassati Abbassati Vai in avanti Vai in avanti Ma dai Non mangi Adesso Scendi E gira sotto il tavolo Fai Sento E non Non bruciarmi Di signor Camino Se chiamassi Poi dopo lui Atterra da solo Non parli più Giù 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 Stalla Nero Per acerare Non parli più Deve stare lì Non è la tempo Di stare lì Non è la tempo Deve stare lì Ho visto Che quelli Che vanno In cerca Per tutti Usa Per la casa Qua C'è Per la casa Mamma mia Hai capito Perchè si spendono soldi Non si riesce Non si mangia fuori Hai visto due cose Differenze Uno come la pausa Dopo tu mi mando Questi video Sì dopo tu lo mando Questo posso mandarti Questo posso mandarti C'è la mia nome No Aspetta un attimo Aspetta un secondo Dammi il tuo nome Che magari ci vuole Elisangelo